Musica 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 Grazie a tutti. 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 Chi non aveva i soldi, quindi chi non aveva il cavallo, chi non aveva la carretta, non poteva andarci. Quindi si fermava qui a Ottaviano. E' infatti è denominata mondovergine puril. E c'è un detto che diceva, chi non aveva la carretta, non poteva i soldi e la carretta, non poteva i soldi e i soldi e i soldi. E questa testimonianza la dobbiamo ringraziare il giornalista Carlo Mezza, Raffaele Mezza, che purtroppo non c'è più. E questa manifestazione è stata organizzata anche in onore alla sua vita passata, grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dopo il campano non ci troviamo quasi E poi mi cia suonere questa campana Da da fa la campana Nè ne fa campanella Nè ne fa campanella Nè ne fa campanella Ah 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 come è dato a botte a me C'è calma E' caro come pare che fai su un anno E stanno fuori nella chiesa E va che su un anno Campanella e tu cominciò a suonare su campanone dondo fu campanone nanna fa la campana in mente fa campanella in tildi fu campanella in me che da me fu tante ma però si hanno imparato tutto quando coppia e campana allora siccome avete imparato come funziona avete capito coppia e campana passiamo ad un altro genere di strumento passiamo agli strumenti a corde a che? a corde che hai capito? a corde a corde signor i vag su nanna la gitarra ma tu cominciò a suonare su la gitarra e tingar tingar fa la gitarra dondo fu campanone nanna fa la campana in mente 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 fa la burretta ma è no bello è caro con bar che vai su nanna signor ma da questo momento in poi tutti i strumenti che vi faccio sentire e dedico a voce come faccio sapere se è meglio la uccella o no? e vag su nanna viulita con tutta la mossa ma tu cominciò a suonare su viuli signor e tonpiletto spille fobì un signor e gitar fa la gitarra dondo fu campanone nanna fa la campana niente fa campanella niente fu campanella niente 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 fota burri è piaciuto questo? ma abbiamo ancora una parte migliore non mi preoccupare e io signor un battaglione e vado su nanna l'organetto ah pure l'organetto pure l'organetto e sta a merito l'organetto e anche con lo sanno che ragazzi si fa ma tu cominciò son che stor canè tu mette, tu mette fa l'organetto e tonpilo e lo stilfoni una tiranti ora fa la gitarra l'uomo fu campanone nanna fa la campana niente fa la campanella niente fue campanella niente fe l'organetto e lo d'argo ciò che cosi è più buono eh? che ci davo di là più fresco più fresco una cosa affiato, uno strumento affiato signor la cosa è salute allora uno strumento affiato è ottimo ve lo consiglio roba è lusca e il biglietto passa per il corpo signor ma è un strumento raro uno strumento che la maggior parte di voi non conosce uno strumento medievale era uno strumento, signor, guardatemi a me uno strumento ottomano ma ci voleva ottomano immaginate ma per ora è passato sulla sema e si può suonare in tre modi sta bene e va che suonano o calascione o calascione, sapete che è? che è questo qua? no, no, no voi sapete che cosa è calascione? no nessuno risponde, non mettete paura non sapete che è calascione? non lo sapete ma lo spiego, signor chi non sa che è calascione? che ne so ma lo spiego io il calascione è un mandolino esistono veramente però non è una differenza un mandolino un mandolino al massimo è così signor, a data di mezzo un mandolino al massimo è così un calascione invece è un umano che è così lungo è troppo si può suonare in tre modi si può suonare di così si può suonare di così oppure la signora pure si sta regando dicevo dai di qua a sta signora ciò posso dedica io ho dovuto già stare alla signora alla signora ma tu cominciò suonare tu che è alascione buca alascione signora io piglio e voglio passare per di locazione come va? signor pataciuto bellissimo te bellissimo allora facciamo la novità invece su un anno va che vena azz azz a signora è vestito in nera a signora è proprio nera nera oh è proprio nera nera vai vai a te ne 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 Siamo giunti all'ultimo strumento Oh, più bello Vai, vai Sentite, ma E va che su un anno corne caccia Eh, che ha detto? S'ha capito, come va? S'ha capito Chi si non ha capito? Signore, chi si non ha capito? Ora ce lo ripeto, ora ce lo ripeto E va che su un anno corne caccia Ma tu, ma allora se tu quando ci hai parlato Ma non capisci, allora Scusate, voi avete capito? Chi si non capisce? Non avete capito? Voi avete capito di qua? No Signore, avete capito? Avete capito? La signora bionda non ha capito Signore, un passo avanti Non vi chiedo di più La bionda Una bionda Ok La signora non ha capito Signore, non ha il passo Perché siamo dopo l'anno Senora non capite La distanza è troppo assata Da qui si capisce? Ok Lo ripeto, allora Sì, sì, ripeto E va che su un anno corne Si non alza le mani Non si sveglia domani E con le cazze No, no, si è capito Ma si è capito? Ma si è capito? Non si è capito Io, non ho capito Ha capito? Ha capito buono, ha capito Ma tu cominci Un applauso a questo fantastico signore, questa signora stava prendendo, io non so quando tempo ancora abbiamo, noi andiamo a oltranza, ok. Un applauso a questo strumento, la signora deve per forza accontentarsi, signore, ho conosciuto, signore, ho tricca e ballacca, ho conosciuto, signore, ho tricca e ballacca, ho conosciuto, signore, ho tricca e ballacca, e io vi che vò passavolta in pace. Un applauso a questo strumento, la signora. E che è un'unica festa, è un'unica festa. Questa è un'altra versione Come ci hanno visto chi stanno Praticci e datano con tutta questa bella convertà Anziona Sembo con un uomo e capito E va ma... Shiavo! Ata Gata! E come a ballone per le sitte di viola Come a ballone per le sitte di viola E come a ballone per le sitte di viola Ma barca soffiglia una mamma Oh bravo! Bella piccola come mi chiamma Bella piccola come mi chiamma Azzam! Azzam! Ma chiamma sanatore Ma chiamma sanatore Ma chiamma sanatore E che pulita E nico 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 Sanatun e Catapo O da nico non s'andito E di co di parte sì Sanata messo un cuore Si pulita Sanata messo un cuore Si pulita Si non pulita puio Si non pulita puio A ci do burino, a bulla hozzamera E bucchiere malo piscchè, a luzzola E bucchiere malo piscchè, a luzzola E per i bici a posto, e per i bici a posto E' un ritmo che si apposca alla giornata All'uno, all'uno, un cuccello si vall'una Si vall'uno, un cuccello e come è bello da pane Odoneva in mannacrado una pane che ha subestato All'uno, all'uno, un cuccello si vall'una Si vall'uno, un cuccello e come è bello da pane Odoneva in mannacrado una pane che ha subestato All'uno, all'uno, un cuccello a passare Un cuccello e come è bello da pane Odoneva in mannacrado una pane che ha subestato Signori, tra poco dobbiamo andare via Vogliamo ringraziare ancora il parroco Per averci ospitato qui, sopra un taviano E' stasera voglio farlo venire da mia Per sotto a te voglio passare Voglio vedere come se fa una via Novo, santa fa E' a ieri sere l'otto E' passare in un camion Chi ha sotto se pescitto E' un'opera in l'aulista Da un'ista scelta pazza S'aventetto matanà Sa moglie è ben dispietta Si ci fa il città Chi ha figlio fa paura Se mi è detto rinda E' a ieri sottosho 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 e con quest'ultimo pezzo il gruppo Polti di Silicardo e le donne della Tamporra di Somma di Giuliana vi augura una fantastica serata, grazie mille per averci sopportato e per averci accontato, grazie al signore Laucir per tornare che tu se ne ha più tutto superato Ringraziamo ancora una volta il comune di Ottaviano che ci ha organizzato l'evento, il parroco, il sindaco, l'assessore Perna che è rimasto anche qui con noi fino alla fine, grazie mille I accadeci a me nama, capace troppa dosta, si ma venuta a poste, lascia per tamma, lascia per tamma Capace troppa dosta, lascia per tamma, si stavo pa'n'ampertà, mangele bubuntiella Capace troppa dosta, la poza fa no piccicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicicic Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.